sterrate dalle tasse e lo Stato pensa solo alle sue tasche. L'amore per mio figlio è infinito in un mondo impoverito, depresso, inghiottito dalla sua stessa ingordigia. E la tua vita perde senso, diventa grigia. Voglio nuove gradazioni di colore, o ti trasformi in un arcobaleno oppure muori. E se tutto questo un senso non ce l'ha, è per questo che io e Virtus siamo qua. Un'opportunità, la situazione insostenibile, siamo l'unica soluzione possibile. Love, love, ciò che dà san paura ad un mondo grigio. Love, love, l'unica vera ragione che sa. Love, love, ciò che dà san paura ad un mondo grigio. Love, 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 quando guardo gli occhi tuoi. Love, love, give me some love, baby, no, me no cash. Love, love, I'm on a live with the love you give. Love, love, give me some love so we can never rest. Love, love, quando guardo gli occhi tuoi. Big Bamboo, Dottor Zivago, Virtus, splendida collaborazione con Tormento, dove la reggae si sposa all'hip hop. Insomma, l'amore è un business. E il pezzo dice che l'amore è tante cose, purtroppo è anche un business, a volte viene sfruttato in modo becero, insomma, dalla TV. Mi ha colpito. Dalla TV. No, no, certo, certo. E infatti questo non voleva essere un tipico pezzo d'amore dove semplicemente si dice ah, l'amore quanto è bello, eccetera, eccetera. Ci sono diverse forme di amore, alcune buone, altre no, però alla fine, insomma, cioè, nel ritornello ci ho messo sempre con quel ruolo positivo che alla fine ci deve essere. Fantastico, perché è giusto che sia così. E allora io vorrei fare un accenno alla splendida console nella quale la sapiente supervisione, nonché direzione di Big Man Radio ha investito, non so, mi sembra un 5.000 euro, Virtus, cioè tu stai notando. Ma io dall'occhio tecnico direi che siamo sui 10.000 euro. Ah, siamo raddoppierei... da un suono. Sì, però così perdiamo di credibilità, io... sembra che ci abbiamo una carretta. Esatto. Cioè comunque abbiamo un Mac, un mixer. Io veramente, cioè io farei un applauso dedicato tutto quanto alla direzione. Sì. Sembra di stare in discoteca, visto che sei in un periodo fortunato, continua a investire. Sì, guarda, non te dico. Fortunatissimo. Dai, ma sei splendido, veramente. Mi hai fatto molto felice questa sera. Bene, allora, bene. Andiamo avanti, quindi, Proto G, No Lipstick. Empress, look what I brought for you. Marijuana glisten in the morning dew. She put her lips to my blunt and kiss it. No excuse when she rolls, she's stiff. For she don't even care if it's smudge, no lipstick. Now I refuse, that's a hoe she rip. She make sure I have some greens with it when I sip it. Then she roll off and roll up my tang, and make me know that anyhow I put it in my lyrics then. Only some girls gon' comprehend. No, she not agree with them policies. So she burn her trees, no apologies never needed. On her property, no, it never cease. So she get her peace and her release when she weeded. Like it when it cure, but she have a pre-prefer when it green. Have more THC when she steaming. When me go country and me come back in, she no ask a thing, cause she know what me bring. She put her lips to my blunt and kiss it. No excuse when she smoke, she spliff. For she don't even care if it's smudge, no lipstick then. Now I refuse, that's a hoe she rip. She make sure I have some greens with it. When I have some greens with it. When I have some greens with it. When I sip it. Make sure I have some greens with it. When I have some greens with it. When I have some greens with it. When I... Oh, she love my herb etiquette. How I roll it up so delicate. How I not take a drop before she get a hit.
home, driving from far, me alone on the road, just a move with my lights and my music with. The thought of you just waiting, make me reach home safely. Navigate me, baby, I know it's on your brain. When you hear these statements and this message placement, no need to explain what I say. She put her lips to my blunt and kiss it. No excuse when she smokes, she's spliff. For she don't even care if it's much, no lipstick. Nah, refuse, that's a hoe she rip. She make sure I have some greens with it. When I have some greens with it. When I have some greens with it. When I sip it. Make sure I have some greens with it. When I have some greens with it. When I have some greens with it. When I. So now she says she grown up, and she growing her own from the grown up. From the seed to the stalk till the pone drop. I know I'm me, make demands when I show up. Then I set sail as I inhale. The surplus is not for sale, its purpose is much more real. So courteous with how she deal it, but it increase her feeling when I me peel it. She wet it and seal it, put her lips to my blunt and kiss it. No excuse when she rolls, she split. For she don't even care if it's much, no lipstick. Nah, refuse, that's a hoe she rip. She make sure I have some greens with it. When I have some greens with it. When I have some greens with it. When I sip it. Make sure I have some greens with it. When I have some greens with it. When I have some greens with it. When I. Empress, look what I brought for you. Marijuana glisten in the morning dew. Bambù, Dottor Zivago, Virtus. E allora, facciamo i complimenti a Metti. Visto che sei in grana, non so, mi permetto di chiederti qualcos'altro, qualche altro accessorio di... Ma con chi ce l'hai, scusa? Con te, Metti, scusami. Ma in grana, che vuol dire? In granarolo, sto. Quello del latte. Grana, adesso si avvicina il Natale, no? Sì, a Natale puoi... Se avvicina l'età ci farai molti regali. Sì, un panettone ti regalo. Ma come il panettone? Ammazza, un panettone almeno si mangia. Con questa super console, cioè devi investire di più. Assolutamente, di più. Sì, parliamo di Virtus che è sì, meglio sì. E allora, Protoge. L'hai suggerito tu perché è un brano molto soave, no? Molto, si sposa bene. Sì, lui diciamo è uno fra i nomi che sta diciamo sta riportando in questi anni, in questi ultimissimi anni, il suono del roots, che è un po' il suono del reggae, come posso dire, classico, insomma, per farci capire. Oh, quindi tu, siamo molto in linea su sulla musica, mi spiego meglio. Io sono sempre strafavolevole alla contaminazione musicale. Vedo che comunque hai sperimentato molto in questo EP, vedo anche dai featuring che hai potuto, dalle collaborazioni che hai fatto in questo EP, dove prima abbiamo ascoltato il featuring con Tormento, vedo insomma che ti sei come dire applicato su questa strada, verso questa direzione sei andato, non solo a livello di contenuti, di collaborazioni, ma anche di suoni, mi hai accennato precedentemente, no? Sì, questo ho anche dovuto al fatto che molti di quei pezzi che per esempio abbiamo sentito nella scorsa puntata facevano parte di un lavoro precedente in cui tutte le basi erano state realizzate da altri, non da me, come in questo caso. In questo caso invece si tratta di un album gestito al 100% da me, e in qualche modo ho fatto quello che semplicemente sentivo di fare, perciò c'è tanto, come posso dire, reggae classico, ma anche voluto ampliare un po' e toccare altri mood, altre corde che vanno un po' più sulla black music in generale. C'è cioè un po' di pop, un po' di soul, perché negli ultimi tempi stavo facendo anche degli ascolti diversi. Ma detto questo, in realtà fin da ragazzino li ho passati un po' tutti i generi musicali, perciò ce li avevo un po' dentro. Sei molto esplorativo in questo senso, ma mi permetto di farti una domanda. Abbiamo capito che
realizzare musica con contaminazioni musicali diverse è possibile, no? Ma secondo te invece, faccio magari una cosa che ti risulta banale, una domanda che ti risulta banale, ma nel live magari ti troveresti bene, insomma, vedi, comunque, no? Vedi, giustamente hai fatto un feat con Tormento, no? Ma quelle sono scelte che quando si va a fare lo per showcase, esempio, dico, adesso mi viene in mente lui perché abbiamo ascoltato lui, però vedi, è possibile magari mischiare più generi, no? Che si sposano bene. Oggi come oggi c'è molto bisogno di supporto nel live, no? Molti cantanti, molte crew, insomma, hanno bisogno di apparire al pubblico, perché chiaramente con la musica è difficile, insomma, guadagnarci, insomma, viverci. Tu mi insegni, no? Assolutamente, il live quindi è una... hanno bisogno di esprimersi in questo senso, no? Apparire al pubblico anche per un, non so, un ritorno in questo senso, no? Sì, ma quello va fatto soprattutto perché, per quanto poi la musica possa essere stare chiuso in cameretta e scrivere il pezzo, che sia una cosa semplicissima o un grande pezzo, alla fine poi è bello il momento in cui ti trovi davanti a un pubblico e devi, diciamo, diffondere le vibrazioni live, che è comunque sempre qualcosa di fondamentale, e chi fa musica inoltre appunto lo sente come proprio un'esigenza personale. E a proposito di live, insomma, l'EP è uscito il 4 novembre, My Sound, quindi recentissimo, il 7 dicembre Virtus lo trovate a Rovigo, per poi andare il 28 dicembre, e diciamola tutta, Petilia Policastro, si trova nel sud, in Calabria, in Calabria, in Calabria, terra, insomma, di origine della mia famiglia. Poi dopo diremo qualche cosa, mi sa. Benissimo, quindi l'invisibile Virtus feat. Jonathan. Jonathan Virtus. Ayo. Extra, extra. Combinazione extra. Come fa? Ma alla fine che cos'era? Ciò che sento, ma rimane un soffio nel vento, l'illusione del momento, rappresenta coscienza nel tempo, ed osservo il tutto come se si mostrasse di schiena, tu ci trovi, giri intorno, ma non capisci la scena, siamo proiezione di una luce, sai, in questo grande schema, siamo solo una goccia della verità più suprema. Sei con me, è invisibile agli occhi, eppure c'è, anche se credi di vedere ogni cosa in sé. Sei con me, è invisibile ma c'è, come quando sogno il buio e vedo te. Ehi, questi son giorni miei, così li rivivrei, anche se noi dovessimo tornare indietro, mai io capirò chi sei, di questo show si andrei, anche se noi tornassimo indietro ora. Oggi si mangia, si odora, si ascolta con gli occhi, ci si tocca, ci si trucca, coi foto e ritocchi, la terra si danneggia, la merda che galleggia, ma dalla profondità arrivano i sogni, non escono fuori dai cori, se è festa magnori, le gesta di eroi che restano impresse tra noi, così invisibile, ne senti le, senza tu, cerca giù, addentrati, fallo ben oltre il limite, oltre le storie tipiche, oltre l'orizzonte, oltre le parole insufficienti all'impercettibile, oltre la propria fronte, oltre la propria indole, oltre le
nell'immaginario dove può finire o si ride, poi tutto viene da sé, senza che un vero motivo c'è. Leva la polvere dal libro, vivilo dall'intro, finché il viaggio possa continuare. Non si tratta di trasparenza ma sforzo del terzo occhio, che è stato soffitto dal colpo del 68. Parabole nel mito di un mondo ormai capovolto, che gira la rovescia, amici tu che c'è un bel volto. Vivo coi fantasmi, il caffè lo fa Hemingway. Spero non si arrabbi perché...